E questa è per te. E no, non è una canzone, eh? Del resto le note servono per ribadire un concetto, ma sono le parole che ti entrano dentro. Per uscire in un giorno di maggio, sotto forma di un pensiero come questo, nato per dirti, grazie, di esserci nonostante tutto. Ci eravamo tanto odiati, bastonati, storditi, e amati a modo nostro. Ossessionati forse un po' troppo. Anche se il vero problema forse è che non siamo mai stati sinceri al momento giusto. Ci siamo anche lasciati, come hanno fatto in tanti, ma ci siamo anche ritrovati e ci riescono solo in pochi. Ne sono passati di anni, certo, ma in fondo siamo sempre uguali, due soffi che cercano il vento migliore. Se questo fosse un film, adesso lo spettatore che ha pagato il biglietto potrebbe dire: ho già capito tutto, qui ci scappa un lieto fine perfetto. E così è stato. Vissero tutti felici, contenti e amici, come non lo erano mai stati. Ops, per caso ci vedevate già sposati? Il fatto è che dall'amicizia all'amore il passo è breve, ma che succeda al contrario non è così semplice e banale. E alla fine, anche se a tutto quello che è successo, sinceramente non riesco a dare un nome. So però che è bello dirti, ti voglio bene. Pensavo che non te l'avrei mai detto, ma il tempo sorride alle ferite e alle emozioni ridà fiato. E quindi te lo ripeto. Voglio bene a una ragazza che ieri dipingeva il cielo per vederlo sempre azzurro. E a una donna che oggi porta in grembo un sogno. Domani, per lei, tu sarai il mondo. E se hai bisogno, beh, non serve aggiungere altro.